Devi sempre vattene via che non mi importa più di te, che te la scrivo a fare una poesia se brucerai le pagine. Leggeri come elefanti, in mezzo a dei cristalli, zingari come diamanti, tra gang latine. Morire, morire per te, non serve a nulla perché lascerò il mare alle spalle, cadendo su queste strade. Ti chiamavo, mi dicevi cercami nel barrio come se fossimo al buio nella notte, vedo